messaggio veri e importante il piano d'azione conquista sleale sta entrando nella sua fase più calda oggi ho speso cento carte di rose rosse cambo lungo mi batte il cuore a bestia come on twist again se tu mi tradisci di stronco in due mi raccomando acqua in bocca water in mouth seguiranno nuovi messaggi aspetta aspetta ragazzi se domani è questo tempo niente partitella vabbè dai si farà un'altra volta che seratuccia buonanotte germano non tu vai lo vado un ombrello si e li fa una sega la pioggia all'omoragno psst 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 buonanotte fio de una mignotta fio de una mignotta fio de una mignotta oh patata ma che gli vuoi insegnare qualcosa un po più normale e che gli dico ma che ne so come stai come ti chiami come ti chiami brutto fio de una mignotta no no ottone questo è solo per lui per noi fatti il riso l'ha fatta poca che sto a dieta patata ho visto il risultato delle tue analisi ti sei impennato il colesterolo tu ce l'ha a 1100 che vuoi vincere i campionati regionali piccino gli sei impennato il colesterolino a lui gigetto odio di fatevi i cazzi vostri oh patata ma che la smetti di urbare la voglio dividere a tutti la felicità mia non hanno le gambe e sei mesi da resti domiciliari i mortacci loro comunque stasera fiamo la festa della libertà arrivano da roma il banana il manzo il piuma pure qua smandrappata di mia sorella ti immagini? vuoi andare a fare la spesa io vado a comprare i botti famoli paghi d'artificio инки iumula patata sono arrivati vai all'aprire no Ahリeremi di sorella l'Armancio er-piuma northaccio quante è non si vedeblà e ti puoi mettere tu paloni ti sei pure fonato ciao ciao a la 7 ciao patata Three to the table si è provato putti to the poker something fun ma che è l'aria dalla toscana mattacce c'è la Una parabola che dice che il maintaining Non ho un picoglione, stasera è la festa mia. Lei vende enciropedie porta a porta? No, io sono il tigre. Ah, meno male, se no mi toccava comprarle tutte. Stavo scherzando, io sono Ottone. Salve. Salve. Io sono Alupa, adonare il tigre. Buonasera. Buonasera a tutti, eh. E il tigre. La patata, non ti monta la testa. Sono venuto un po' per te. E un po' soprattutto perché domani a Roma gioca a Firenze. E questo chi è? E questo lei, signor tigre, un intellettuale romano. Allora... Ciao, Banan. Ciao, Di. C'è una classe che ci si frega a tutte. Qua è un periodo buono. Vado io! Oh, questa deve essere l'una, speriamo. Ai feste devo arrivare io per ultimo. Chi arriva dopo di me già mi fa girare i coglioni. Giusto. Donne? Si, tu, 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 entra dentro. E' un fare i biscotti, se non hai caso. Ah, Germà. Moso cazzo tuo. Oh, piano, eh. Ma quale piano? Il gioco, il gioco. Ma se pizza voglia lasciare il segno. Ma quale pizza? Ignorante. Ma non vedi che ho tatuato? Ha fulminato, forza, tocca a te. Ora tocca a me. Vai. Allora si fa così. Se viene un uomo, una petata nei coglioni. Vai. Se viene una donna, un bacio in bocca. Ma quale bacio a biondino? In bocca e con la lingua. Vai. Ooooooooh. Ooooooh. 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 Ha ha. Ha preso me. No. No, no, no. Ha preso più me. Perché la parabola è più su di me, per cui un bel calcio ne coglioni. non me lo leva nessuno ma me lo pigli anche volentieri vai no ho preso la lufa bacio la lufa io ritirerei anch'io anch'io ritirerei io fossi in te ritirerei abba pazienza il gioco è il gioco io prima ho preso uno schiaffo da lui ora do una slinguazzata a lei ma da una penata ne ognuno a me no che ti costa voglio dire tanto dare un bacio a lei no Bono Bono vediamo quello che fa il lumagone qui vediamo raggi la sigaretta lufa un pezzettino e basta lui ce la mette mai tutta davvero un fatto anche d'educazione poi è un gioco no siamo amici basta basta Germano basta Germano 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 basta così Germano ecco è finito è già finito sembrava lungo come bacio invece era breve poi ce l'ha messa la lingua ce l'ha messa ce l'ha messa ce l'ha messa visto da qui sembrava che non ce l'avesse messa invece ce l'ha messa eccoce all'acqua ragazzo hai capito quello che hai fatto la mi voglia di baciare una donna è troppo più forte della paura di prendere le tue botte sportacce tua ci ha avuto la risposta pronta a sto scuro bravo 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 all'agria ma che teriti oh vado via vado via a frire vado via ammazza che temperamento che c'hai mica te ci facevo così ma che belli i capelli mi sono tinti insomma senti ma te sei fidanzato non sono lasciato ieri pure io non mi sono persa poco era un codardo di niente fisicamente ti somigliava a me i belli non mi sono mai piaciuti